né più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto giacque zacinto mia che te specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque venere e fea quell'isola e feconde col suo primo sorriso onde non tacque le tue limpide nubi le tue fronde l'incrito verso di colui che l'acqua e cantò fatali ed il diverso esilio per cui bello di fama e di sventura baciò la sua petrosa itaca ulisse tu non altro che il canto avrai del figlio o materna mia terra a noi prescrisse il fatto il lacrimata sepoltura grazie Grazie.